alla mia finestra ciao ragazzi cosa avete detto alla finestra? io vedo la casetta dove tengo la mia bici io vedo i fiorellini io vedo i miei vicini io pelo i bici vedo la casa della mia amica Gaia io vedo la macchina io vedo l'altalena io vedo il montericco vedo tante ase io vedo il mio cane io vedo la rocca io vedo la strada dalla mia finestra benviare il mio cane e io vedo l'altalena e poi vedo la mia ispocicina Grazie a tutti.